Preghiera di Natale per la famiglia Ti preghiamo, nutri sempre del tuo amore questa famiglia, sii cibo che sostiene nel cammino, balsamo che lenisce le piaghe, acqua che rinfresca e disseta Ti affidiamo l'intera umanità, soprattutto i più deboli e più poveri Difendili, sostienili, confortali e aiuta anche noi a non dimenticarci di loro A condividere, per quanto possiamo, ciò che per grazia possediamo Sii benedetto o Signore per la felicità di questo santo giorno Fa che rimanga viva nel cuore e renda più sereno il nostro cammino in tutti i giorni che seguiranno Amen Grazie